mai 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 scusa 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 nonno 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 nonna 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 venire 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 Raccogliere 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 Riso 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 Difficile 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 Dentista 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 Volere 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 Mai Mai Scusa Nonno Nonno Nonna Nonna Venire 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 Raccogliere Raccogliere Riso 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 volere sorriso, sorridere giù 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 debole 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 basso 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 indossare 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 padre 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 tigre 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi studia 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 lavoro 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 sorriso sorridere sorriso sorridere giù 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 debole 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 basso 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 indossare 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 stare in piedi stare in piedi studia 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 lavoro lavoro sedia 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 partire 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 chiedere chiedere rispondere chiedere guarda trova dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata fiore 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 sedersi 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 insieme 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 dipingere dipingere sedia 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 guarda guarda trova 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 dai un'occhiata dai un'occhiata fiore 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 sedersi sedersi insieme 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 dipingere dipingere invitare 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 giacca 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 simpatico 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 abbastanza facile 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 affamato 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 pieno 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 blu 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 freddo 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 & sessi m provare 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 invitare giacca giacca simpatico simpatico abbastanza abbastanza facile facile affamato affamato pieno pieno blu blu freddo freddo provare provare nero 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 forbici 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 or forbici presente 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 lieto Lieto Aperto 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 Cucciolo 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 Infornare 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 Vecchio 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 Pranzo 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 Tempo Tempo Meteorologico Nero Nero Forbici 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 Presente Presente Lieto Lieto Pranzo Pranzo Aperto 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 Cucciolo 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 Infornare Infornare Vecchio Vecchio Pranzo Pranzo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Bere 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 Latte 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 Pensare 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 Magro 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 Trasportare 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 Spingere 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 correre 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 interruttore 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 giocare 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 animale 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 bere bere latte latte pensare pensare magro magro trasportare trasportare spingere spingere correre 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 interruttore interruttore giocare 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 animale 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 di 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 caramella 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 navacc caramella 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 eâta ikke grazie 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 bisogno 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 zio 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 posta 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 squillare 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 di di caramella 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 brutto brutto cravatta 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 pagare pagare grazie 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 Posta Squillare Squillare Dito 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 Sporco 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 Lavaggio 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 Inviare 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 Piatto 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 Cia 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 Piatto Scrivi Alto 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 Piatto Finire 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 Piatto Danza Danza Dito Dito Pasted Forse Dito Inviare Piatto piatto zia zia scrivi scrivi alto alto finire danza povero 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 leone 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 bellissimo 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 visita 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 restare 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 Preoccupazione Preoccupazione Tacquino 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 Destra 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 Acqua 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 Sentire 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 Povero Povero Leone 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 Bellissimo Bellissimo Visita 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 Restare Restare Preoccupazione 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 Tacquino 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 Destra Destra Acqua Acqua Sentire Sentire Hanedra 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 Dormire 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Ridere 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 Cappello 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 Conoscere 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 Verdura Orologio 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 Malato Odiare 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 Hanatra Hanatra Dormire Dormire Dietro a Dietro a Ridere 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 Cappello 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 Conoscere Conoscere Verdura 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 Orologio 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 Malato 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 Odiare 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 Imparare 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 Orso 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 Mano Mano Leggere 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 Mucca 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 Sicuro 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 Cucina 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 Asciutto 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 Imparare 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 Gonna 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 Orso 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 Mano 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 Leggere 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 Fermare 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 Mucca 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 Sicuro Sicuro Cucino Cucina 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 Riposo Riposo. Impostato. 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 Calzini. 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 Presto. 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 Spalla. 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 Colore. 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 Porta. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Figlie. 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 Figlio. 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 Riposo. Riposo. In giro. Impostato. Impostato. Olsto. Altimo. reconcanzi e informazioni. Impostato. Presto Spalla Spalla Colore Colore Porta Porta In giro In giro Figlie Figlie Figlio Figlio Male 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 Sandwich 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 Medico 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 Rompere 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 Sempre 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 Fra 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 Guarda Conservare Conservare Conservate Occhio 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 Ginocchio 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 Pollice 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 Male Male Sandwich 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 Medico Medico Rompere Rompere Sempre Sempre Fra Fra Conservare Occhio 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 amore assetato assetato ottenere ottenere parlare dire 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 attraverso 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 pompiere dolce coniglio coniglio amore amore assetato assetato attraverso ottenere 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 parlare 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 dire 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 attraverso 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 pompiere pompiere dolce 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 soffio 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 vicino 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 bella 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 formica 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 volpe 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 aiuto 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 morire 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 nuvoloso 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica Cibo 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 Soffio Soffio Vicino Bella Bella Formica Formica Volpe Volpe Aiuto Aiuto Morire Morire Nuvoloso Nuvoloso Fornitura scolastica Fornitura scolastica Cibo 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 Prendere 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 insegnante assente assente scarpe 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 mucca mucca gatto gatto pulito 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 su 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 righello pulito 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 prendere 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 insegnante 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 assente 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 scarpe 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 mucca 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 pulito regali pulito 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 Viso Camminare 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 Disegnare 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 Adesso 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 Bagnato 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 Naso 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 Collo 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 Ciola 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 Rana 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 Viso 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 Camminare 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 Disegnare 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 Adesso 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 Bagnato Bagnato Naso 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 Collo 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 Viola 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 Taglio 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 Rana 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 Pantaloni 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 Cantare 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 Marmellata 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 Cormellata Colla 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 Bollire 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 Grigio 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 Piace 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 Giallo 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 Piangere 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 forte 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 pantaloni pantaloni cantare cantare marmellata marmellata colla colla bollire bollire grigio grigio piace piace giallo giallo piangere piangere forte forte pesce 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 stomaco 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 dove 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 genitori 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 dare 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 berretto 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 rendere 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 può essere può essere può essere può essere Capre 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 Indietro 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 Pesce Pesce Stomaco Stomaco Dove Dove Genitori Genitori Dare Dare Berretto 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 Capre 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 Indietro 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 Arriveder Arrivo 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 Uccidere Uccidere Crescere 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 Piede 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 Arrabbiato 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 Friggere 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 Piccolo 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 Inizio Arrivo Arrivo Dopo Dopo Uccidere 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 Crescere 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 Piede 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 Forchetta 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 Arrabbiato Arrabbiato Piccolo Friggere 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 Piccolo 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 Inizio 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 Amico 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 Bene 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Mnipote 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 Verdi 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 Libro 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 Risposta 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 Topo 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 Mangiare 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 Presto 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 Amico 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 Bene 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 Gli sport Gli sport Nipote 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 Verdi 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 Libro Libro Rispi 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 Ciao topo mangiare mangiare presto presto poliziotto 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione bicicletta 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 contento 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 volare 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 famiglia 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 patata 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 riempire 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 sensazione sensazione turno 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 poesia le su consapevole riempire tante poliziotto contento volare volare famiglia famiglia patata patata riempire riempire sensazione sensazione turno turno autunno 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 aspro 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 serpente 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 caldo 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 pepe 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 chiamata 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 dado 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 tenere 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 quando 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 prima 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 autunno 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 caldo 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 pepe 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 chiamata chiamata ciamata data do to co cle where and quando prima speranza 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 borsa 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 vendere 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 camicia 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 notare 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 uovo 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 madre madre pane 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 gamba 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 speranza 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 borsa borsa vendere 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 camicia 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 notare notare ma Uovo Madre Pane Pane Gamba Gamba Tretare Perdere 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 Fare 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 Scrivania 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 Seguire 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 Insegnare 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 Marrone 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 Raccontare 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 Ricco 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 Catturare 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 Acquistare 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 Perdere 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 Fare Fare Scrivonia Scrivania Seguire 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 Insegnare Insegnare Marrone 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 Raccontare Raccontare Ricco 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 Catturare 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 Tutti Tutti e due Tutti e due Tutti e due Mettere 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 Gesso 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 Coltello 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 Ventoso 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 Cucinare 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 Vedere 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 Lode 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 Abiti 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 Lungo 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 Tutti e due Tutti e due Mettere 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 Gesso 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 Coltello Coltello Venedore Ventoso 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 cucinare cucinare vedere vedere lode lode abiti lungo lungo elefante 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 spiacente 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 rosso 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 orecchio orecchio grido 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 appena appena manzo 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 chiedermine can mostrare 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 Solo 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 Elefante Elefante Spiacente Spiacente Rosso Rosso Orecchio Orecchio Grido Grido Appena Appena Manzo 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 Guidare Guidare Mostrare Mostrare Solo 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 Uzo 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 A A Mossa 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 Infermiera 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 godere dente dente pollo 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 alluno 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 gomito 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 il giro uso uso a a mossa mossa infermiera infermiera godere godere dente dente pollo pollo alluno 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 gomito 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 il giro il giro a buon mercato a buon mercato a buon mercato troppo triste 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 astuccio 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 maiale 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 lezione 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 sotto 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 braccio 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 saltare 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 maiale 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede a buon mercato a buon mercato a buon mercato triste triste astuccio astuccio maiale maiale lezione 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 sotto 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 braccio braccio saltare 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 maiale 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede incontrare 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 cavallo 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 nel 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 spazzola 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 veloce veloce giovane corto molto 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 sognare incontrare matita matita cavallo nel nel spazzola spazzola veloce veloce giovane giovane corto corto molto molto amaro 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 calcio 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 toccare ascolta ascolta aula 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 amaro calcio calcio cena cena ancora gomma per cancellare passaggio passaggio lento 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 toccare toccare ascolta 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 costoso delfino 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 corpo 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 avere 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 lento prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito zucchero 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 Contare. Cane. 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 Grande. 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 Di spessore. Di spessore. Di spessore. Costoso. Costoso. Delfino. Delfino. Corpo. Corpo. Avere. Avere. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Zucchero. Zucchero. Contare. Contare. Cane. Cane. Grande. Grande. Di spessore. Di spessore. Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Modificare. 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 Vibere. Vibere. Vivere. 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 Salato. Salato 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 Capire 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Sopra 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 Aspettare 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 Arretrato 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 Fino a Fino a Modificare Modificare Vivere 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 Salato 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 Capire Capire Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Sopra Sopra Aspettare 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 Arretrato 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 Tirare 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 Grazie a tutti